riprendiamo lo avevamo interrotto scopico sta uccidendo gli abitanti di Dawn Warren 383 piedi e andiamo con il cavallo come on now come on now come on come on come on sarebbe di no a un pezzo di un set vabbè rumori inquietanti nove missioni la collina dei sussurri cos'è quello? uh, lupo mannato bastardo crepo non ti preoccupare di chi è lui lui intanto prendi qua puntabilità in più allora personaggio puntabilità questo è finito ok vediamo un po' questo non mi interessa questo è uno di uno qua ok puntabilità non ne abbiamo più inventario noi siamo a livello 13 abbiamo qualche cosa da poter migliorare lo prendo per un no no, c'è questa qui c'era vabbè oh, senza qui si può scoprire dove proviene la voce the powers that protect me they sense whence you come Hmm Dipende E' I abandoned my circle where I had kept the balance. The crones killed me and cursed my ghost. Never heard of a druid's circle in Bevan. I want to return to thee through a maze of powers, helpers like Dvorus. Why did they kill you? The crones want this land. They rule the underworld. I stood in their way. I had to die. You claim to be in prison. How so? I am bound here in letters of magic. I wonder endlessly. I love them. The children, I know all. I know what to witness them. Breathe me, please. I must help. If something threatens the orphans, I'll help them myself. The children have to take them. Breathe me, please. I can be a girl. A gallop of a change. I shall see them. Only I can. I can't decide just yet. You must have luck. Free me. I beg you. Beware my sentry. They still stand guard. Oh, devo liberarlo. Alla mission è quella di liberare, per cui... eh, liberiamo. Ho capito. Ti aiuto, dai. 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 A right you must perform, with the black of raven feathers, the white of vipers, and the swift steed, of air wild and free, in meadows mastercord, dark as the bottomless well, black as the depths of night, such a beast, no other, gardens, and bring them here, but better, as when I lived, we shall be a gale, nothing to stop us, wild steed from meadows moist, where will I find your remains? My bones, they lie in a solitary mouth, nearby, due west. I'll gather what I need to free, then return. Gather, and return, to the illimics death, to the trees rotten heart, pierce my heart, let the blood glow, to be born again, I must first be conceived. Go now, and return through the passage I have heard. Grazie. Oh, che gentile. Allora. Usi senza di avricci per cercare le osse dello spirito trovato sotto la collina dei sussurri. Cento passi. To the west. To the east. Grazie a tutti Grazie a tutti Salire ancora Grazie a tutti Oh, quanti cavalli? Ah, sì Let's go Pobre cavallo Pobre cavallo Pobre cavallo Non lo so Dice che vuole aiutare i bambini E diamo il rituale Diamogli fiducia Pobre cavallo Pobre cavallo Pobre cavallo Pobre cavallo Pobre cavallo Pobre cavallo Esquivo Non lo so La cosa non mi convince Più di tanto Dire il vero Beh 51 passi Cioè è qui Eccolo qua Meglio non sapere Cioè è qui Ahia Sì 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 Uh-oh. Ahia! Che facciamo? Che facciamo? Che facciamo? Che facciamo? Che facciamo? Che facciamo? Certo, Mark. Anna, la esposa del baron de Crowsburg. Ela perlota a no man. Un fruto da sua raiva. Un fruto da sua raiva. Un fruto da sua raiva, un fruto da un man per la protezione. Nós nos ajudamos. Ela concorda a servir. Un fruto da sua raiva. Ela perlota a marca. Ela é a nossa. Venha. É outra mulher que te ama. Falta, Whitehead. Un fruto da minha parte. Agora você faz a sua. Uma palavra que nós nunca perdemos. que chamamos. A garota. Mouselindra. É o que se chama. Que é terrible. Que tem. Non mi credo che sia stato un po' di più. Si trattavamo per le persone più che potremmo. Come se fosse la nostra propria figlia. La amica perdita è stata una ragazza. Cosa, scurta e felice. non credo non credo dicono che sempre guarda la tua parola quindi mi raccoglie tutto proprio come si è avuto Grazie a tutti. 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 Noi tornati a te. La voce non è scoperto. Ora che ho fatto? Basilisk, ha proprio attaccato te. Ah, certo. Gargantuan. Una brutta. L'Italia è in fronte di noi. Pensi che ci siamo arrivati a passare. Guardate! Se io non succederemo questo, hai dovuto prendere quello che vuoi da la fortuna. Hai dovuto succedere! Noi. Ci vediamo a questi bambini che erano. Qui vediamo, se no non cadi a terra. Grazie. dobbiamo recuperare il barone è mica serio bella bella lì Grazie. Quello che ha vinto. Grazie. Sì, devo farlo. Grazie a me, il giocatore. Sono stato freddo per usare le power. Sono sicuri che abbia avuto la mia sensazione. Il giocatore? Il giocatore a te? Siamo in danger a tutti voi, per rimanere qui. Devi dire che i loro si scopriano le porte e le porte. E nessuno è per la notte. Tu? Donde pensi che sei andato? Now, I ride for Novigrad And then he knows where She mounted and rode off And grew awfully empty without it So there's a chance Ciri's still in Novigrad Thanks for helping her It's nothing Now you've learned what you wanted to know You must be in a hurry But, if you could Spit it out I want to go get Anna Free her, bring her back I don't believe she's there willingly Must have not heard me When you turned into the swamp as suicide I heard you I'm sorry, I'm sorry I'm sorry, I don't know more tales of Ciri to offer you But go with me And I'll be generous with what I do Very generous Dai, aiutiamo Extra coin never hurt Ha, true indeed I'll round up my men Ride for Dan Warren You can join us then Fine Sounds good What's up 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 no ho sbagliato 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 e ti ride no ho sbagliato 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 ho sbagliato no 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 ho sbagliato guardiamo no ho sbagliato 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 e il cavallo no ho sbagliato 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 facciamo potrei iniziato no ho sbagliato no ho sbagliato no ho sbagliato il punto verde no ho sbagliato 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 oh sbagliato ho sbagliato ho sbagliato no ho sbagliato ah ah ok appunti no ho sbagliato ho sbagliato no ho sbagliato no ho sbagliato no ho sbagliato ho sbagliato no ho sbagliato